Buonasera a tutti, a ringraziarvi di seguire noi per l'informazione. L'anta François Corvia Stella, principiamo qui di l'idist nudiziale. A visita in Corsica di un ministro consigliere alla affari politici e economici di Israele, dopo un scontro con gli eletti all'Assemblea di Corsica, questo qui è andato a Merina Iaccio, contrasti per preparare poi e progetti comuni che toccano all'agricoltura, a vedremo in questa edizione. E poi continuiamo la nostra settimana consacrata alla lingua corsa. Stasera ci interessiamo a iniziative che provano di campare la lingua. Vedremo che in Bastiglia o in Ajaccio i banelli stradali sono scritti in corso di nu o scopo, mette la lingua in corre di aiuta o di incadiaiente, riporto a fine di questo nudiziale. Daniel Alevi Gocel era dunque oggi in visita per Corsica. Il ministro consigliere all'ambasciata di Israele in Parigi, in carica di questioni economiche e politiche, ha scontrato prima di tutto gli eletti dell'Assemblea di Corsica e è andato dopo in Meria d'Ajaccio per contrastare in giro progetti a bene che toccano all'agricoltura. Voltiamo in questa giornata di visita con Dominique Moret e Franck Rombaldi. Daniel Alevi Gocel ha scontrato oggi il presidente dell'Assemblea e dell'Esecutivo. Gli eletti si sono voluti tenere in fuori di camera. Le diplomate israéliens vont stabiliser scambi in qua Corsica. Ça ne correspond pas à un changement politique, ça correspond à une prise de conscience que les régions de France et la Corse ont des prérogatives dans le domaine du développement économique, y compris à l'international. Et donc nous voulons avoir, au-delà des relations fort importantes que nous avons entre Israël et la France, développer en parallèle et en complément des relations entre Israël et les différentes régions en France. In principio dopo mezzogiorno, accompagnato dai rappresentanti della Socio Corsica Israele, Daniel Alevi Gocel è andato a Meria d'Ajaccio con loro Arcangeli durante un'ora. I progetti in comune, poi nasce, ma staranno sempre in vista di relazioni diplomatiche che esistono da Francia a Israele. On ne peut pas aller au-delà, en tout cas c'est ce que je pense à titre personnel, de ce que définit la politique de notre pays. Je ne vais pas rentrer en dissidence demain avec la politique étrangère de la France en tant que maire de la ville d'Ajaccio et président de la CAPA. Mais ce que nous allons faire restera dans un cadre qui me semble assez respectueux des doctrines de la France en matière de relations internationales. Vous êtes allé sur du concret ? Oui, du concret. Je vous parle d'agriculture, je vous parle de développement des villes intelligentes. Lorsque je vous parle du tourisme, Israël est un pays attractif, y compris au niveau touristique, avec des villes assez actives de bord de mer, méditerranéennes, comme nous le sommes nous-mêmes. Je pense qu'on a des choses à faire ensemble. Il y a des complémentarités, d'allier la tradition agricole corse avec l'expérimentation et la high-tech israélienne. Ça peut nous permettre d'ouvrir des voies de développement très intéressantes. Gli lei che esistono in qua comunità ebrea di Corsica sono stati mintuati, per indetto. Domenica si tiene in piazza di Palmi in Ajaccio a Vesta Danuca. Per lei rappresenta un ritorno nel Tempio di Gerusalemme. Sono 3 anni che questa festa si tiene all'aperto, ognuno può partecipare. In giustizia continua a processo di Joseph Aguzzi, l'uomo di 66 anni comparisce sempre davanti alla Corte d'Assise di Gismonte per aver tombo a Laurent Bracconi 6 anni fa per bindigato violo, dopo un anno deso eri oggi al terzo giorno di processo, sono i testimoni che hanno continuato a passare ora, stiamo assente alla ugadi di difesa e di parte civile che si esprimono non tassi testimoni qui. Une seule thèse a été privilégiée au détriment de bien d'autres. Et notamment, nous avons entendu tout à l'heure une personne qui a vu quelqu'un venir dans son dos, une personne de grande taille, et quelques instants après, cette personne, ce témoin, a entendu des détonations à l'origine du décès de M. Bracconi. Il y a quand même une certaine gêne, une certaine réticence de la part des témoins. Et ça fait partie aussi des éléments qui, à l'occasion d'un procès d'assises, peuvent forger la conviction des jurés. Et ça peut amener à une condamnation. Ubuntu ha annunziato sviluppo dell'epidemia in Corsica con il lancio settimanale per ciò che tocca al coronavirus. 3 persone sono morte negli ultimi giorni e seriamo stasera a 305 casi positivi per 100.000 abitanti in Corsica di 40% di più che la settimana passata e poi a livello dell'ospitalizzazione 27 persone fermano ospitalizzate e 9 in servizi di rianimazione. Tutto questo avrebbe fatto nascere misure sanitarie nuove che saranno annunciate domani dal governo dopo un consiglio
di difesa d'Odie e pure in corsica un simo perawa, mica in una negativa situazione all'ospedale come ci spiegava la consigliera esecutiva Bianca Fasi in principio Isimana. C'est sûr qu'avec la vaccination, on a moins de cas graves. Ce que je peux vous dire, c'est que 86% des personnes hospitalisées sont des gens non vaccinés, dans des formes très graves. Il reste 10 à 14% de gens vaccinés qui ont des pathologies qui font que la vaccination marche moins. E anche a mesa grisa sanitaria si parlava di turismo stamane in Portivetio, aveva una riunione organizzata con l'attori di Avigliera per contrastare in giro il turismo corso di domani. Si parla di formazione e di coabitazione tra turisti e locali, incalcare il turismo non la cultura e l'artigiani, stiamo assente alla giunta al turismo in Portivetio. On est la première destination touristique de Corse, c'est là où on accueille le plus de touristes, mais il y a en face des questions qui sont à mettre en place, notamment la façon comment on protège un petit peu le bien commun, comment on fait en sorte que les habitants du territoire ne subissent pas, on va dire, ce mot de surfréquentation dont on parle tant de l'accueil du tourisme sur la grosse période et notamment estivale. Scrive i banelli stradali in lingua corsa di un'iniziativa che si vede di più in più, soprattutto in Bastiglia o in Ajaccio, e di un'iniziativa che si vede in Alsace, per un detto, in un continente. Lo scopo per la sicura è di mettere la lingua in corre di agità e di società odinche. Marc-Antoine Renucci, Lionel Ujani. Si pagani si sono moltiplicati in giro a noi. Nomi di stretti, di luoghi e anche di istituzioni in lingua corsa. I pannelli sono diventati puntelli della politica linguistica dei poteri pubblici. Per i corsi di EBE, per i nostri cittadini che sono in scuola e che imparano la lingua corsa, di EBE di noi di vedere un corso fuori di scuola e per quelli che giungono dal continente, di nostra identità, di nostra lingua, comme on dit en français, c'est notre ADN et je pense que les gens viennent pour ça. Giungono qui per vedere des affaires, giungono qui per vedere la nostra cultura, i nostri cantatori in dieci, ma di noi la lingua corsa, e se è antibattimenti, tutto ciò che può essere scritto in città, penso che di un bene. In Bastiglia, da qui a Vini, la mandatura, tutti i nomi di garrodi saranno in corso, o manco bislingui. Qui sono stati tradotti anche i pannelli di segnalizzazioni, ma in Ajaccio, come in Bastiglia, da presa certi, il pericolo è di cascare e anche di firmare solamente in dei simboli. Ben intesa che a segnaletica un po' mica va a fare una guerra politica, linguistica compiuta, ma di un primo elemento, il fatto che la gente si abituessi a sapere che il corso a sua piazza in spazio pubblico, che è un parametro importante di agità, permette di ingiardinare dopo progetti più strutturanti. A quasi 1000 chilometri da qui, in Alsace, le iniziative sono le stesse e i critici ci rammentano ciò che si dice all'epoca in Corsica. Quando si tratta di lingue regionali, certi parlano sempre di folklore. Nous ne sommes pas dans le folklore, mais bien dans la réappropriation d'un patrimoine nous avons tous en héritage, que nous pouvons partager d'où qu'on vienne, quelles que soient nos origines. Être mulhousien, c'est partager le patrimoine alsacien, sa langue, sa culture, ses traditions, son terroir aussi. Quella a concorrenza di un tedesco, soprattutto au scritto, fa parte di problematiche. Une langue qui n'est plus très parlée, c'est-à-dire qui n'a plus été vraiment transmise, et ceci depuis maintenant une ou deux générations, pour exister, a besoin d'un support écrit, ne serait-ce que pour l'enseignement. Anche così per rapporto ad altre lingue, il corso pare in uno stato meno critico. I luoghi in dove si parla di maniera naturale diventano pochi. Sono piuttosto giovani o persone anziane che parlano? Anziani. I giovani ce n'è poco che parlano. La segnaletica può essere uno dei metodi di conservazione della lingua, per far che il corso non si sguassessi mica del nostro quotidiano e della nostra memoria. Allez, una viuradona per finisce in quadro di un programma europeo adatto, una delegazione di un conservatorio di un litorale di un consiglio scientifico era stamane in Cap Sud, comune in Venzolasca, per constatare gli sguasti causati dal scaldamento climatico, di betto a crescita di un livello dell'acqua, nascono barretti problematiche come a Busidonia o a Bianta, che poderiano smarisce. E questo sono notiziale, domani a mezzogiorno ritroverete a Dominique Moret. Buonasera a tutti, non a François Corse via Stella.